Cercare la realizzazione in una vita, trovare un senso che giustifichi questa fatica. È un po' una metafora di un percorso di vita, dove capita che il percorso sia impervio, dove capita di cadere e di dover avere il coraggio di rialzarsi. Tutti i giorni in rete, tutti i giorni in rete, tutti i giorni in rete, ci confessiamo tutti i giorni in rete, tutti i giorni in rete. Dalle montagne dell'Alta Badia alle acque di Torre del Lago in Toscana, una sequenza veloce di immagini e di emozioni, è un viaggio dentro ognuno di noi. Pop, ironia e lo stile inconfondibile di Francesco Gabbani torna con l'inedito La Rete, un brano ricercato nei suoni e nelle parole per riflettere su quello che siamo diventati. La Rete è una canzone che fondamentalmente prova, a darci un consiglio per come riuscire a liberarsi da una sorta di trappola mentale che siamo talentuosissimi a crearci da soli. Il brano anticipa il nuovo progetto discografico di Gabbani, atteso anche con due concerti dal vivo il prossimo anno. Inoltre vedremo l'artista di Carrara, vincitore di molteplici premi e riconoscimenti nella veste di attore nel film di Martani, La Donna per me. Ci innamoriamo tutti i giorni in rete, tutti i giorni in rete, tutti i giorni in rete. Ci cazziamo tutti i giorni in rete, tutti i giorni in rete, tutti i giorni in rete.